La città di Pontassieve nasce tra i fiumi Sieve e Arno. Questo importante nodo fluviale destò l'interesse della vicina Firenze e nel 1357 i fiorentini edificarono un'imponente fortezza detta Castel Sant'Angelo, circondata da una possente cinta muraria di protezione e da quattro torri. Col trascorrere degli anni sul nome di Castel Sant'Angelo prese il sopravvento quello di Pontassieve per la presenza di un antico e importantissimo ponte, il Ponte Mediceo, realizzato da Cosimo dei Medici, che permetteva il passaggio della strada che univa Firenze al Mugello, al Casentino e ad Arezzo.